Con il passare del tempo i rapporti di coppia cambiano, si modificano, ma non necessariamente perché ci si ama di meno. È che il nostro comportamento, i nostri modi di fare, si abituano, si adeguano al nostro partner. Questo era un modo carino per affermare che dopo anni ci sentiamo in diritto di fare quel cazzo che ci pare. In breve! Amore, devo andare in bagno, non mi sento tanto bene. Va bene, amore, nessun problema. Ma che merda! Mal di pancia, cosa ti arrabbi? Spero che l'esempio vi sia arrivato. Perciò si vanno a configurare una serie di situazioni paradossali, ma allo stesso tempo reali, concrete, quotidiane. Facciamo l'amore. Lo rifacciamo. Facciamo l'amore? No, dai, lo facciamo domani. Stasera c'è chi ha incastrato Peter Pan. Ma vaffanculo! Amore, lo sai che giorno è oggi? Oggi sono esattamente 37 giorni, 14 ore, 24 minuti e 42 secondi che ci siamo messi assieme. Amore, lo sai che giorno è oggi? È venerdì. Perché? Amore, posso usare 5 minuti il bagno? Ma certo, amore, non serve neanche che me lo chiedi. Esci! È un'ora che sei in bagno! Mi sto cagando addosso! Oddio, amore, scusa il ritardo, mi sono lavata, vestita, truccata, sporcata, ritruccata e rilavata. Va bene, amore, nessun problema. Amore, scusa il ritardo. Porca di quella puttana, sei sempre in ritardo. È 4 ore che ti aspetto. Ho fatto il muschio. Ho fatto il muschio. Ci facciamo sopra il presepe. Fai prendere le pecorelle e i re magi. Ma cazzo, ma te la prendi sempre con me? La vita di coppia è strana, ma stupenda. Con il tempo l'amore cresce perché si impara ad amare ed apprezzare anche i difetti dell'altro. Ma che merda! Ti amo! Condividi il video e tagga la tua anima gemella. Ciao!